Vuoi io? Come si chiama? Io no, venti! Ma lassù, cosa mai ci sarà? Io mi imparerei, tutto già lo so Vorrei provare anche a ballare e camminare su lei Come si chiamano? Ah, piedi! Con le mie pinne non si può fare Vorrei le gambe per saltare da andare a spasso per la Come si dice? Strada Vedrei anch'io la gente che al sole sempre sta come vorrei E essere lì senza un perché in libertà Esci di più, anche parte Lo sai, l'azionato mi sento Eh beh, il salito è vero come si manda Io avevo il mio figlio, non ero davanti Io avevo il mio figlio, non ero davanti